Campagnaro, apertura a sinistra, riceve palla Tossena, guandare al traversone Tossena, effettuato Cavani! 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 Sei un Dio! Sei un Dio Cavani! Tutti in ginocchio, davanti al nuovo Dio del Calcio, Edinson Cavani! Ieri, oggi e domani, segna sempre a Tador Cavani! Napoli 2, Juventus 0! Napoli 2, Juventus 0! Mamma mia! Mamma mia! Giù il cappello, davanti a Cavani! Giù il cappello, davanti al Matador! 2 a 0 Napoli! 2 a 0, eccolo qua! Di testa, di piede, di spazio!